Ti amo, o Eterno, mia forza. L'Eterno è la mia rocca, la mia fortezza è il mio liberatore, il mio Dio, la mia rupe in cui mi rifugio, il mio scudo, la potenza della mia salvezza, il mio alto rifugio. Io invoco l'Eterno, che è degno di essere lodato, e sono salvato dai miei nemici. Doglie di morte mi avevano circondato, e torrenti di scellerati mi avevano spaventato. Le angosce dello Sceol mi avevano avvolto, e lacci di morte mi stavano davanti. Nella mia angoscia invocai l'Eterno e gridai al mio Dio, e gli udì la mia voce dal suo tempio, e il mio grido pervenne davanti a lui, ai suoi orecchi. Allora la terra fu scossa e tremò. Anche le fondamenta dei monti furono smosse e scrollate, perché egli era acceso d'ira. Un fumo saliva dalle sue narici, e un fuoco divorante gli usciva dalla bocca. Da lui sprizzavano carboni accesi. Egli abbassò i cieli e discese con una densa caligine sotto i suoi piedi. Cavalcava un cherubino, e volava, volava veloce sulle ali del vento. Aveva fatto delle tenebre il suo velo, e per padiglione intorno a sé aveva posto l'oscurità delle acque e le dense nubi del cielo. Dallo splendore che lo precedeva si sprigionavano dense nubi, grandine e carboni ardenti. L'Eterno tuonò nei cieli, e l'Altissimo fece udire la sua voce con grandine e carboni ardenti. Scagliò le sue saette, e disperse i nemici, lanciò fulmini in gran numero, e li mise in fuga. Al tuo rimprovero eterno, e al soffio del vento dalle tue narici, gli alvei dei fiumi apparvero, e le fondamenta del mondo furono scoperte. Egli, dall'alto, stese la mano, mi prese e mi trasse fuori dalle grandi acque, mi liberò dal mio potente nemico, e da quelli che mi odiavano, perché erano più forti di me. Essi mi erano venuti contro nel giorno della mia calamità, ma l'Eterno fu il mio sostegno, e mi trasse fuori a largo. Egli mi liberò perché mi gradisce. L'Eterno mi ha retribuito secondo la mia giustizia, e mi ha reso secondo la purità delle mie mani, perché ho osservato le vie dell'Eterno, e non mi sono empiamente allontanato dal mio Dio, perché ho tenuto davanti a me tutte le sue leggi, e non ho deviato dai Suoi statuti. La via di Dio è perfetta, la parola dell'Eterno è purificata, col fuoco. Egli è lo scudo di tutti coloro che si rifugiano in Lui. Infatti, chi è Dio all'infuori dell'Eterno? E chi è l'occa all'infuori del nostro Dio? Dio è colui che mi cinge di forza, e che rende la mia vita perfetta. Egli rende i miei piedi simili a quelli delle cerve, e mi rende saldo sui miei alti luoghi. Egli ammaestra le mie mani alla battaglia, e con le mie braccia posso tendere un arco di rame. Tu mi hai anche dato lo scudo della tua salvezza. La tua destra mi ha sostenuto, e la tua benignità mi ha reso grande. Tu hai allargato i miei passi sotto di me, e i miei piedi non hanno vacillato. Io ho inseguito i miei nemici, e li ho raggiunti, e non me ne sono tornato indietro, prima di averli distrutti. Li ho colpiti ripetutamente, ed essi non hanno più potuto rialzarsi. E si sono caduti sotto i miei piedi. Tu mi hai cinto di forza per la battaglia, e hai fatto piegare sotto di me quelli che si alzavano contro di me. Tu hai fatto voltare le spalle ai miei nemici davanti a me, e io ho distrutto quelli che mi odiavano. Essi gridarono, ma non vi fu alcuno che li salvasse. Gridarono all'Eterno, ma egli non rispose loro. Li ho calpestati fino a ridurli come polvere davanti al vento. Li ho spazzati via come il fango delle strade. Tu mi hai liberato dalle contese del popolo. Tu mi hai costituito capo di nazioni. Un popolo che non conoscevo mi ha servito. Al solo udire di me, essi mi hanno ascoltato e obbedito. Gli stranieri si sono sottomessi a me. Gli stranieri si sono persi d'animo, e sono usciti tremanti dalle loro fortezze. Viva l'Eterno! Sia benedetta la mia rocca, e sia esaltato il Dio della mia salvezza. Egli è il Dio che fa la vendetta per me, e che mi sottomette i popoli. Egli mi libera dai miei nemici. Tu mi inalzi su quelli che si levano contro di me, e mi liberi dall'uomo violento. Perciò, O Eterno, io celebrerò fra le nazioni il tuo nome col canto. Grandi liberazioni egli concede al suo re, e usa benignità verso Davide suo unto, e verso la sua progenie per sempre. Grazie. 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 Grazie.